Grazie a tutti Sentite signor Io entro e voi entrate Io esco e voi uscite Io faccio una fine E voi facete una fine Ma come facete signor? Ho visto un monitor dentro la cucina Ho visto una telecamera dentro la casa mia Ha usato un grande fratello Che faccio? Ho visto un sacco non ho sceso No signor No E' perché voi tenete una precisione Guardate che si è mirata la punta a me E c'è una premessa Sono ingazzato un vero E mi hanno fatto pure passaggio Ragione per cui Ma I camicazzi hanno fatto Chi ne so che loro a nord Che ci fanno perdere un lavoro Sono sempre loro Che aumentano i prezzi Signor Sono loro Che gli attraverano E' mezza vita Signor Sono sempre loro Ma io non ho capito ancora una Che fanno sì che allo stesso momento In un milione di macchine Si trova la stessa punta E a cui ci si fa l'incorso? Urla E a stella C'è gente che morre dall'ambulanza E allora tu dici Ma basta Ma lascia trovare Sti scornacchiato a nord E allora Circa Circa Ma non è trovata E' chiaro signor Che le so agende segrete E' so pure un'ordine Mica so fesso Tra qualche giorno A via Luca Giordano Un grappello dei nostri Farà togliere le scarpe A tutti voi E a chi tenne scritto Calzaturificio di Varese O taglierà le cosce Collaborazionista Nella salumeria A chi ordina salame Mica lessa Verrà tagliata la capa E a chi ordina Parmigiano reggiano Verrà tagliata la capa Però i voi La prima per Parma E la seconda per Reggio Emilia Ai voi Ti puoi riuscire Non mi chiede Stratta per Reggio Calabria I ristoranti e i camerieri Sono stati già avvertiti Chi ordina risotto E dono orto Signor Ma chi l'ora a nord Mica so strunza Pure loro si hanno imparato E pure loro Ordineranno pizza Ma n'è strammare data Capo di una fritta E così la popolazione Ingrasserà il suo funo Aumenteranno i casi Glicemia Azotemia Grasse nel sangue Pressione a 250 Morta E' da questi momenti Che si guarderà Quanto vale il popolo La verità signor E' che teniamo tutto quanto lo stesso pensiero La pausa Ieri notte Mi facevo un calgarismo Prima di andare a dormire Ha incontrato Poi era nemica Si, si, ma non era una Erano tante Ci stavano quelli del nord E ci stavano pure quelli del sud E tutto quanto insieme Mi hanno detto Tonino Tonino esistiamo Perché esisti tu E si hanno lavato la maschera E linda E l'asci anche speciale Stezi E l'asci anche E si Ma non è Sì Ma non è Non è Ma non è L'asci C'è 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 E C'è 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 Grazie a tutti.